Cano Molinero e Cano Marsupiale La poesia si intitola Qualcosa, un titolo molto specifico Nel cassonetto sotto casa qualcuno fruga alla ricerca di qualcosa Alla maglietta San Paolo intesa, sporca e cenciosa Il dentista mi ha fatto la ricevuta per il grosso lavoro Non è vero che sono tutti evasori Dire tutti è sempre sbagliato Non tutti i dentisti sono evasori Così, come non è mai esistita né mai esisterà La ragazza che la dà a tutti Odio le sigle Il nobile antico corriere espresso Bartolini Adesso sui canoni c'è scritto BRUT Che cazzo è? Poco travallante, si era capito Devo guardare meno schermo di computer e più alberi, uccelli, persone, fiumi Ho preso un cappuccino per pisciare in via Mizza Il cesso era bello E' molto più probabile che lei telefonarmi Sulla metropolitana, tre donne sui quaranta, sedute davanti Si divertivano come sulle montagne russe a guardare i binari Una ha detto che sulle montagne russe c'è andata da ragazza Adesso no Sono molto esibizionista io Ieri in un posto dove faccio volontariato Che è uno schifoso seminterrato Dove goccio la acqua di Fogna Ho guardato una pozza di acqua di Fogna E mi sono immaginato che entrasse un pazzo E mi crivellasse di mitraglia E mi sono visto crivellato nella pozza Di fango, sangue, acqua sporta Una scena grandiosa E ho pensato E' peccato non poter da morto mettere la foto su Facebook Se ti dico che un paio di volte Ho portito poesie magari belle Per scambiare messaggini sul telefono con te Non pensare che ti faccio qualcosa Anzi credimi E' meraviglioso che sia successo Perché alla fine io sono questo Niente di più Vivo in questo sistema Fruvo alla ricerca di qualcosa Non ho la maglietta San Paolo intesa Ma sono consapevole che è come se ce l'avessi Comunque brutti ignoranti Se lo scrivete tutto attaccato Ci va la M San Paolo Come San Benedettese da San Benedetto O San Pierdarenese da San Pierdarena O Im Barchino da In Barca Ma voi Ve ne sbattete delle regole Del parlare bastardi della finanza Poi Poi tutto si paga Si paga sì Grazie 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 Grazie